C'è un mondo qui, un immesso universo di boschi e laghi e montagne e fiumi, è intorno a noi. Basta ascoltare attentamente per sentirne il sussurro. Né paradiso né inferno, nessun dio o diavolo. Solo un luogo dove continuiamo a esistere dopo la morte. L'anima lo esplora senza fine e ne ho visto solo un frammento. Posso essere in tutti i luoghi e in nessun luogo. Posso dissolvermi nel nulla e tornare in materia. Posso unire la mia anima alle altre. Essere più sola di quanto nessuno sia mai stato. Tutto è possibile con la sola forza della mia volontà. Continuo a scrutare il vostro mondo. Osservo coloro che amo. Vorrei che sapessero che ci sono, che sto bene. Vorrei stringerli tra le braccia ancora una volta. Dir loro quanto mi manca. Ma devo accontentarmi di essere così. Invisibile. Trasparente. Nient'altro che un ricordo sbiadito. un ricordo sbiadito. non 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 Grazie a tutti. So quello che è stato e quello che sarà. Conosco ogni possibilità. Vedo l'oscurità che incombe. Devo restare ancora un po'. Manca ancora l'ultimo atto. Poi partirò per scoprire cosa c'è. Oltre. A volte passo le ore a fissare il vuoto. A osservare le immagini mentre scorrono. Si avvicendano senza sosta. Come una tv sempre accesa. Non so perché vedo questi eventi. Ma una cosa è sicura. Sono tutti accaduti. Quando sono sola, ascolto la voce nella mia testa. Mi parla. Dice che ci sono cose che devo sapere. A volte chiudo gli occhi ed è come se volassi. Riesco ad attraversare i muri. Vedo colori attorno alla gente. E scopro luoghi lontani senza uscire dalla mia stanza. La voce dice di non dirlo a nessuno. Ma ho tanta paura. Soprattutto di notte quando sono sola con le ombre. Ci sono cose che abitano l'oscurità. Strani rumori. Sussurri nel buio. La voce mi rassicura. Dice che se ne andranno. Ma non mi dice che cosa sono. E io ho paura di chiederlo. Faccio spesso lo stesso sogno. Sembra tutto così reale. I suoni. Gli odori. La luce. Ma io so che non è soltanto un sogno. È una eco. Una eco di ciò che verrà. Devo essere pronta. So che non c'è molto tempo. Di una cosa però sono sicura. Non sarò mai più sola. Non sarò mai più sola. La luce. Ma io so che non c'è molto tempo. Ma io so che non c'è molto tempo. Ma io so che non c'è molto tempo. Grazie a tutti.